mettiamo fuori. Sto guardando la televisione, devi aspettare, ti prego, fammi il favore. Ho detto di venire, anche vieni qua, vieni qua. Aspetta che ti metti qualcosa, mettiti questo, così ti rilassa un po', mettiti, sai bene? Sì, è un pochino che mi sentassi una febbre, meglio che ho freddato un pochino di febbre. Vai a dormire, ora perché andiamo adesso, vai a dormire, se non vai a dormire io ti uccido ammazzati. Dormi, mamma una sigaretta, se dormi io ti uccido, e non dormi ti uccido di mazzate. Io sono, lo spero io che da stato fa un po'. Stai dormendo.